Buongiorno a tutti! Buongiorno! Sveglia presto stamattina perché si va a fare un'altra escursione che ci manca su quest'isola e quindi abbiamo appuntamento prima delle 8:30, quindi stiamo già in viaggio e raggiungiamo questo posto, questo centro. Un luogo ameno da dove partirà una delle più belle escursioni dell'isola di El Hierro. Non vi anticipiamo nulla, così siete stimolati e incuriositi a venire a viaggiare con noi. Eccoci arrivati al centro di El Hulan e ora andiamo a fare una bellissima escursione che vi facciamo vedere. Siamo qua pronti per la partenza. Noi dovremmo scendere laggiù. In questa zona ci vivevano le antiche popolazioni arrivate dall'Africa e hanno lasciato diverse incisioni sulle rocce e andremo anche a vedere delle case dove vivevano e dei reperti di molti anni fa. Questo è un pezzo eccezionale di una tavola funeraria che era utilizzata dai Bimbace. È stata scoperta nel 1973 a Guarazocca. Ha delle iscrizioni libico-berbere con 13 segni in linea verticale. Y lo que haremos será, con ese jeep que está ahí, con ese coche blanco, bajar por la ladera de esta montaña desde los 950 metros de altura aproximadamente, punto en el que nos encontramos, hasta casi el nivel del mar, allá abajo, 250 metros de altura sobre el nivel del mar. ¿De acuerdo? Vamos a entrar en una zona che sta preservata e protegida. Ecco un altro bellissimo, qua lo chiamano arco iris, che è un arcobaleno. Eccomi che partiamo! Este es el barranco, fuente principal de agua, y allá está la cueva. Esta es la cueva habitacional. Habitación. Tempo infame, uscita meravigliosa, ma guardate sempre alle nostre spalle, fantastico. Primero se descubrió en 1873 y es el que está abajo del camino de todo. Vemos este primero, aunque sea el segundo, porque está antes. Solo por eso. ¿De acuerdo? D'accordo. Bien.
lasciamo il nostro fuoristrada che è lì e ora camminata. Dovremo camminare in un sentiero circolare circa un'oretta, quindi andiamo a vedere. La temperatura adesso che ci siamo abbassati un po' più verso mare sta un pochino migliorando. Per fortuna ha smesso un po' di piovigginare, quindi un mezzo sole è uscito. Molto interessante questa visita archeologica. Chiaro che il clima continua a non aiutarci. Pero la alimentación principal era Del mar. Entonces, se cree, porque no se sabe, ustedes tienen que entender que muy poco se sabe de los bimbaches porque la coexistencia entre bimbaches y conquistadores fue mínima, muy corta. Aquí se reunían y tomaban asiento en cada una de estas piedras planas, llamadas lajas. Aquí se llegaban a acuerdos, aquí se discutía o peleaba, y aquí también, ¿por qué no?, se implantaba justicia. Ed eccoci di ritorno al nostro mezzo, una camminata di un'oretta, abbastanza semplice, e ora si ritorna. Molto interessante questa visita archeologica di El Hulan. Allora, questa parte dell'isola, assai inaccessibile, era stata scelta per le condizioni climatiche dalle vecchie popolazioni provenienti dal Nord Africa, quindi sono popolazioni di origine libica berbera. Sono state le prime popolazioni che hanno abitato le isole Canarie e sono soprattutto qui al Hierro, si sono stabilizzati in questa zona, coltivando, utilizzando i frutti che la natura poteva donare e con il mare, perché si nutrivano spesso di granchi, di conchiglie, di polpi che recuperavano direttamente dal mare. Loro non erano naviganti, quindi si pensa che siano arrivati qua sulle isole probabilmente trasportati dai cartaginesi. Dobbiamo pensare che nell'antichità queste erano le ultime terre conosciute. Le Americhe sarebbero state scoperte successivamente e comunque queste popolazioni nordafricane hanno creato la popolazione che poi è stata denominata la popolazione bimbace, cioè quella che risiedeva direttamente a Hierro. Qua si sono anche ritrovate tutte queste incisioni rupestri, le chiamano le sgrabadas. Non si sa di preciso se fossero iscrizioni rituali o semplicemente descrittive di situazioni di vita, il pascolo delle capre o durante le loro forme religiose. Avevano due dei che erano uno mascolino e uno femminile, più o meno allo stesso livello. E questa è la vista che abbiamo da quassù, dal centro di El Hulan. Con la jeep siamo stati proprio qui sotto dove vivevano le antiche popolazioni di bimbace, è stato bella, piacevole. L'isola di El Hierro ha una forma di stella a tre punte
e noi adesso stiamo percorrendo la parte sud che collega le due punte a sud dell'isola. L'isola del Hierro è molto particolare perché presenta due punti cardinali importanti, cioè la terra più a sud d'Europa, che è la Restinga, e la terra più a ovest d'Europa, che è un punto dove andremo. Qui siamo alla Virgen de los Reyes, che è il santuario maggiormente venerato dagli abitanti di El Hierro. Allora, siamo tornati alla Virgen de los Reyes per un motivo particolare, perché vogliamo andare a vedere la cueva della Virgen del Carmelo. Abbiamo chiesto la chiave alla signora della chiesa e andiamo a vedere. Questa è chiamata la Cueva della Virgen proprio perché pare che la Virgen si sia fermata qui durante il suo passaggio a El Hierro. E qui ci sono anche tutte altre grotte, alcune più chiuse, altre meno, dove molto probabilmente i bimbaci vivevano. Andiamo verso il faro de Orchilla ora, una zona a sud-ovest dell'isola di El Hierro. Il meridiano zero è da dove partiva l'orario di tutto il resto d'Europa. Adesso a ricordare questo c'è un monumento. Andiamo a vedere quello che era considerato e può ancora oggi essere considerato il punto più a ovest d'Europa. Allora, per raggiungere il meridiano zero dobbiamo fare questa breve passeggiata di 1,4 km attraverso un barranco. Qui senza vento fa anche caldo. La signora che custodiva la Virgen mi ha detto che è un po' anormale quest'anno, però comunque marzo è un mese dove c'è sempre vento, quello è fuori di dubbio. Eccoci quindi arrivati all'antico meridiano zero, considerato fino a metà del XIX secolo il punto d'origine dei meridiani. Questa costruzione ne vuole ricordare l'origine. Eccoci che siamo arrivati! Da qui Messere si domina l'Europa. Di là. Di là c'è tutta l'Europa. E di qua c'è acqua, mare. E lì c'è il faro di Orchilla. E adesso lo raggiungiamo anche quello però. E qui sono tutte colate laviche attorno a noi.
perché abbiamo notato che l'interno dell'isola è molto verde, mentre qui verso il mare le colate sono scese e sono sempre più visibili. Non sono in gabbia, sono solo dentro il meridiano. Ti meridiani? Il meridiano. Un'oretta di camminata, 3 chilometri, tranquillamente, e rientriamo in camper perché ora andiamo verso il faro dell'Orciglia, oltre che vedere se riusciamo a dormire all'area ricreativa che c'è poco dopo il faro. Ora vediamo. E Carletto dove è arrivato? Se non al faro di Orciglia. Eccolo. E io cerco Mauro. Sono rientrata in camper per recuperare la batteria della GoPro che era scarica. Dov'è? Là in fondo, a rimirar il panorama. Si nota facile dal suo abbigliamento rosso fuoco. Questo faro è completamente immerso tra le colate laviche. Il mare rimiro da qua. Vedi le Americhe? Sì, là. Allora, adesso, lasciato il faro di Orciglia, abbiamo raggiunto il muelle di Orciglia, ossia il moletto di Orciglia. È un posto delizioso. Qui a El Hierro creano sempre queste aree ricreative stupende, con tavolini, barbecue, sempre riparate sotto una tettoia e quindi sostanzialmente vivibili dalla maggior parte dei turisti e soprattutto dei locali. Qua che bella piscina naturale, c'è una bella insenatura. Bello questo posto, mi piace. E infatti ho deciso io, ma anche Mauro assieme a me, che ci fermiamo a dormire qua. C'è già un'altra macchina con la tenda sul tetto, un'altra coppia di ragazzi con un piccolo Volkswagen camperizzato e per il resto siamo qua tranquilli, senza vento finalmente e con il sole che mi sono messa addirittura io in maglietta, quindi il sole si può prendere benissimo in questo momento. Quindi ora ci riposiamo per un po' perché abbiamo faticato non poco oggi tra camminate, trekking, insomma siamo un po' stanchini. Praticamente qui ci sono tutti i barbecue, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 addirittura, c'è l'acqua e qui c'è un paio di tavolini vista mare, che belli, stupendo qua.
Eccoci, buongiorno! Siamo al Muelle, ossia al Moletto di Orciglia. Posto magico, silenziosissimo, a parte i motociclisti che in questa mattina hanno invaso il parcheggio. C'è anche Mauretto che vi saluta. Buongiorno a tutti. Il problema è che qua non abbiamo linea internet, zero proprio, 000. È da ieri sera che siamo disconnessi. E noi purtroppo lavorando ne abbiamo bisogno. Quindi purtroppo ci staremo altrimenti 3-4 giorni qua, ma dobbiamo andare via. Il posto è davvero davvero bello, è rilassante, molto tranquillo e spesso riparato dal vento che in questi giorni ha picchiato. Qui finora ogni tanto qualche raffica, ma si sta benissimo. Meravigliosa questa zona del faro di Orciglia, bellissima. Ora vi ha lasciato il parcheggio del Moletto, una notte magica con una stellata stupenda, forse la prima notte dove vediamo il cielo libero da ogni nube e notiamo le stelle che si vedevano fino all'orizzonte, visto che qua non c'è nessun tipo di inquinamento luminoso. Ora, tornati al faro, stiamo seguendo un sentierino per raggiungere un tubo vulcanico. Vediamo se lo si trova. Sapendo di entrare in un tubo vulcanico, andiamo a vedere com'è. Adesso riprendiamo con un po' di luce perché è completamente buio. Non si vede niente, Mauro. Siamo nel buio più completo. Fai un po' spavento. Faccio spavento? Diamo un po' Bettina. La strega sempre con questi capelli. Qui vediamo sia lava che calcare, vedete? E adesso là in fondo si vede uno spiraglio di luce, quindi siamo alla fine ormai. Quanto è lungo sto tubo, Mau? Ah, non lo so, però sarà lungo 300-400 metri comunque. Cavoli. Abbiamo utilizzato le nostre torce, in questo punto invece siamo illuminati perché c'è una spaccatura nella lava, però là in fondo a 20 metri adesso vediamo la luce e le scale, quindi siamo alla fine. E beh, il faro è là, noi abbiamo parcheggiato vicino al faro, quindi cavoli, un bel pezzo.